C'era una volta l'inventore più prodigioso del mondo, Geronikos Djengel. Buon Natale! Sarà un felicissimo Natale! Djengel, sono ormai 30 anni che prometti qualcosa di sensazionale. Per questo mi serviva altro tempo! O trovi soldi che hai preso in prestito entro Natale, oppure mi mostri l'invenzione rivoluzionaria che mi hai promesso. Perderei tutto quello che ho. Cosa c'è che non va? Avevo una vita perfetta. Una bella famiglia e un negozio magico. Finché un vecchio amico si prese tutto. Ma non questo. Salve, signorina. Conoscendo tuo nonno, scommetto che hai in serbo qualcosa di sensazionale. Wow! Io sono Buddy. Sto davvero volando! Se avrò quel giocattolo, nessuno potrà fermarmi. È a prova di idiota. Tu sei la prova che esistono gli idioti! Idioti, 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 idioti! Idioti! Questo è l'unico posto di quelli in cui sono stata, dove mi sento finalmente a casa. Dobbiamo recuperare Buddy. So che significa perdere qualcosa. Magia non è solo in quello che hai perso. Legatevi di mezza! Basta cambiare. Basta sognare. State bene? No! No! Non importa chi sei o cosa fai, la magia vive dentro di te. Verai! Potrà cambiare. Basta sognare. Verai! Per le fai, la magia vive dentro di te. W完了.